Eccoci benvenuti a una grande jam session musicale di arte progressiva Un inedito musicale col contributo di Chiara Chiara a casa c'è un po' di lì dentro di The Roots Per fare la canzone più terribile che c'è La faremo a caso senza averla ancora fatta Un po' come quando canta lo sguercio di P-Factor Signora The Roots E' forte, cos'è il gavetto E' forte, cos'è il gavetto, un po' di l'acqua che lascia la mano ai gambelli E' forte, i gazzini, merda, soffitati nelle scarpe E' forte, cos'è il gavetto, un po' di l'acqua che lascia la mano ai gambelli E' forte, cos'è il gavetto, ragazzi che vorranno E' forte, sai, ma ora inia Viglietta Figueras, Manavagli occhi perché perché vedevete anche lei Sì, il nostro inedito unghetto sulle lavagne Perché latte e arte E noi facciamo le unghie sulle lavagne E questa è l'arte come quando cerchi una calza Dessa parte è l'arte, questa calza è la paglia L'arte non si vede perché c'è buio, non si vede il culo Unghie sulla paglia